BANDLE MISS CLEUS Oggi ce lo scioppiamo tutto Buongiornissimo Stambol Giocatori Qui è bella faccia con la sua bambola super super rara Che doveva essere speciale, altro che leggendaria Come state? Spero tutto bene Allora, me l'ho fatto un bell'applauso? Un applauso! Allora, oggi video incredibile Perché finalmente nello scorso abbiamo trovato la bambola ragazzi C'è la bambola che è lei Aspetta, aspetta, dov'è, dov'è Un attimo, un attimo, troppe skin Ho troppe skin, dov'è, dov'è, dov'è Dov'è, dov'è Eccola, la vedete? È quella bellina bambolina lì Fantastico, l'avevamo trovata Avevamo speso una maria di gemme Ma oggi si scioppa ancora Perché come potete vedere c'è il bundle Speciale di Mrs. Claus Proprio così che si dà 80 Ma perché 80? Che me ne faccio? Di 80 stambolgettoni 800 gemme E la skin sua A soli 6 euro Soli Ecco il bundle! L'acquisto completato Wow, 80-800 E la skin leggendaria sua Vediamo un pochettino Vediamola, vediamola, vediamola Mi dispiace quasi cambiare la baby doll Perché l'ho aspettata da così tanto tempo Dov'è? Allora, era leggendaria Eccola! Si, non è che mi fa impazzire E' carina però, eh E' carina Per averne uno in più Ok, usa Fantastico Ce l'abbiamo Quindi direi di cominciare Abbiamo scioppato tutto quello che c'era Quindi io mi sto trattenendo Tutti i miei zettoni stambol Perché sto aspettando una ruota incredibile Che poi fra l'altro Qua si manca ancora Mi sembra una leggendaria E una spesale Che ancora non abbiamo Allora, ruota natalizia spaventosa Tutte Ruota natalizia giocattolo Tutte Qui abbiamo scioppato l'offerta di Babbo Natale Ah, quell'altra è proprio sparita Non so perché mi fa riscioppare questa di Babbo Natale Ma a noi non si importa Perché dobbiamo giocare con la nuova skin Ecco, cosa mi hai regalato per Natale? Avevo chiesto a Babbo Natale di poter viaggiare nel tempo No Ma purtroppo non mi ha potuto accontentare Però ho ricevuto come regalo un nuovo orologio Tic tac, tic tac Ok, dopo le battute squallide di Eco Che fra l'altro Oh, salta Che fra l'altro avevo chiesto io Che regalo mi avesse fatto No, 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 no Non voglio rimanere qua Non voglio rimanere qua Ok, fantastico Ok, donna di Natale Ok, donna di Natale Con tutte le caramelle Forza, forza Mi raccomando Tic tac, tic tac Citazione Citazione Eco Ok, sta skin non è che Cioè, è carina Cioè, devo dire la verità Ma dopo che ho trovato la skin della bambola Che era da settimane Che la volevo Ragazzi Io dopo rimetto quella Perché Oh, piano Perché io voglio riusare quella L'ho desiderata da così tanto Che veramente Ma perché io faccio le cacchine a caso Non si sa Ok, Babbo Natale C'è Babbo Natale C'è Babbo Natale Oh, c'è la mamma Natala qua Mamma Natala Primo assurdo Mi sono qualificato primo Ok, ragazzi Fantastico Io comunque sto aspettando La nuovissima uscita Dello Stumble Pass Perché a breve Dopo Natale In questi giorni Mancano da adesso 9 giorni Quindi sicuramente Questo video uscirà dopo Quindi sicuramente Magari è già uscito Magari è esplosa la terra Però questo video è uscito Wow Bella faccia Su di morale Comunque sia Sto aspettando lo Stumble Pass Ragazzi Chissà che Stumble Pass Verrà fuori Scrivetemi qua sotto Ovviamente prima che esca Se esce dopo Non scrivetelo Perché è facile così Lo so fare anch'io Scrivetemi Quale sarà Che skin Stanno divertenti Perché c'era lo Stumble Pass Del calcio E del calcio Dei mondiali C'era lo Stumble Pass E del Di Halloween Del Natale E poi non so Che cavolo di Stumble Pass Si sarà Mi raccomando Se ancora non l'avete fatto Un bel mi piace E un'iscrizione Attivando la campanellina E potreste vincere I bracciali Di bella faccia Ok Per averli è fondamentale Essere iscritti Aver attivato la campanellina Lasciare un mi piace E magari far iscrivere qualche amico Ok Lost Temple Lost Temple Speriamo che non laghi 42 di ping 35 Va bene Va bene Va bene Ok Vai donnina di Natale Facciamo tanti biscottini di Natale Che fame Mi sta già venendo Mi sta già venendo fame ragazzi Mamma mia Perché questo video Ovviamente lo sto registrando Prima di Natale E qui Ma che è successo Avete visto che roba E quindi io sto pensando A tutte le cose Che manzerò a Natale Mamma mia 20 chili in più Metterò In questo Natale Ma chi se ne frega La vita è una Dov'è la mazia del Natale Quando serve La mazia del Natale Quando serve Vamos Mamma mia Che ho fatto Mazia del Natale Paint Splash Ok Pitturiamo e disegniamo Sarà possibile Questa mappa in finale Ok Impegniamoci No Soldatino bello No E' finito E' finita ragazzi Sotto la doccia E' tutti sotto la doccia Basta La partita è finita Se ne devo andare sotto la doccia Ma perché Io devo inciampare sempre Come uno stupido Perché io non riesco Uffa E ci dà anche Ma guardate Bravo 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 Un applauso Donnina di Natale Mi dispiace E' stato bello Anche se il video era tutto per te Ma io rivolgo La mia bellissima skin Della bambolina Dov'è la skin Della bambolina Eccola qua Mamma mia Non ci sta nemmeno la testa Nello schermo Ragazzi Premi gratis Che non li uso mai Giriamo questi premi gratis Perché magari Abbiamo anche fortuna Oggi E magari potremmo Trovare dei gettoni Delle gemme No eh Questa ruota Secondo me Non la zira mai nessuno C'è solo chi non scioppa La zira Dai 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 Qualcosa di buono O che non vengano mai Una volta Le gemme O i gettoni Le zendari qua Siccome sono contento Facciamo tre giri Con la ruota Epico superiore Ma tanto sappiamo Che non verrà mai Un cavolo di niente Abbiamo ormai Tutte doppie Io sto aspettando Che aggiungano qui Nuove skin Perché qui me ne mancano Solo due E non è possibile Che io devo girare La ruota Cercando di trovarne due Che non vengono mai Che è Il pirata Lo scheletro pirata Spezale Sì E poi è la stumble La super stumble L'eroina L'eroina super stumble Che non viene mai Eh questi super eroi Bambolina Per fortuna Si sei tu eh Allora vediamo Posso cambiare il colore? Nooo Oh mio dio Tutta bianca Oh mamma mia Oh mio dio Oh mio dio Ma Oh mio dio No ma è bellissima Oh mio dio Ma è la cosa più bella Che io abbia mai visto Tutta bianca Ma che è? Oh mamma mia Fa troppa paura Pain splash Pain splash Pain splash Potrei fare una canzone Ok non si capisce nemmeno Che skin io abbia Sembra un fantasma Il fantasma Il fantasma del natale Passato Proprio così No quella l'abbiamo trovata L'altra volta eh Mamma mia Fa troppo ridere Fa troppo ridere Questa skin tutta bianca Sì ma belli Toglietevi dalle scatole eh Che vi scivolo Vi scivolo la vita Ve l'ho detto No No Mamma mia Oh questa Questa era da record eh Il world record Cioè chissà quant'è il record di velocità di questa mappa eh Sarebbe bellissimo saperlo Ok mamma mia ma quanto siamo primi Ma quanto siamo primi Bambolina Quanti siamo primi Easy Jungle roll Vai Andiamo Andiamo bambolina Bella Andiamo bambolina Bambolina Ok me la finisco Andiamo mamma mia Mi fa ridere perché ha quell'ingranazzo Ha quell'ingranazzo dietro Perché sicuramente gliel'hanno attivato E quando finisce quindi non si riesce più a muovere No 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 Piano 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 Ok ci siamo Siamo operativi Siamo Pollice in su Siamo operativi Ci siamo Ci siamo Ci siamo Ci siamo Ok Qualificati E siamo in finale Con una testa così Oh Twills Era da un po' Era da un po' che non veniva L'ultima volta che ho vinto Ho vinto qua Quindi mi concentro eh Devi dire qualcosa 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 Ok quello salta Vai No Non ci credo Cioè non è vero Non è vero Non è vero Cioè io per un errore stupido così Per uno stupidissimo errore Non mi vado a qualificare Cioè io non ci posso credere Mamma mia Dai rimonta Rimontiamo Formula 1 Formula 1 bella pazza eh Togliti Togliti Vai Vamos No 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 beccare sto co No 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 Non è giusto Non è possibile Per uno stupido errore Non mi qualifico Oh di là devi andare Ballo Si così No Chi è il primo È arrivato in fondo sicuro 100% È quello No terzo ragazzi Non ci credo Per un errore Cioè non Bisogna sbagliare niente Ogni volta Io vorrei girare qualcosa Ma non so che girare ragazzi Quindi io direi Di aspettare Aspettiamo Il prossimo stumble pass Che è fra nove giorni Ok Chissà che cosa verrà Da me è tutto E ci vediamo presto In un nuovo fantastico video Ciao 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 Ciao